Quattro, tre, due, uno, vai, destra cinque, cento, e il Ray ritarda molto, tornante sinistro. Trenta, destra cinque, settanta, sinistra cinque, settanta, accenno sinistro, settanta, sinistra cinque, cinquanta, e il prossimo è in destra quattro e in sinistra quattro. Tieni e stacca per tornante destro, tornante destro, perfetto. Cento, vai, giù tutto, al Ray sinistra cinque lunga, per destra cinque lunga, giù tutto, centocinquanta, ancora a destra cinque, per sinistra cinque, settanta, destra cinque, settanta, e al muro destra quattro sconnessa. Al prossimo muro, ok. In sinistra cinque sfiora, in destra cinque sfiora, cinquanta, ritarda destra quattro, chiude tre. Destra quattro, chiude tre. In sinistra tre entra, in subito tornante sinistro. Trenta, destra cinque, cinquanta, e al muro ritarda poco, sinistra quattro, lunga sconnessa. Tanto, bravo, cento, accenno destro, in sinistra cinque lunga, settanta e stacca per tornante destro cieco. Questo cieco, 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 vai. Trenta, destra cinque, centocinquanta. E al re, il destra cinque ancora, e chiude tre al cartello, chiude tre al cartello, attenzione che poi c'è la chicane. Sinistra tre, sudosso, subito chicane, entrata destra. Tranquillo, destra quattro, in sinistra tre, attenzione lunga, apre. Settanta, destra cinque, cinquanta. Sfiora destra, in sinistra tre. Sfiora destra, in sinistra tre. Ok, trenta. Sinistra cinque, cinquanta. E stai a sinistra per destra tre. Sfiora sinistra, in destra cinque, subito sinistra tre meno meno. Sinistra tre meno meno, Anto, eh. Cinquanta, in sinistra cinque, subito sinistra, destra due sporco, sporco. Destra due sporco, questo, eh. Trenta. E un sinistra due, anche questo, eh. Sfiora, settanta. E un destra due, chiude su ponte. Questa chiude, eh. Sfiora, settanta. Sinistra tre. In sinistra tre, entra, tieni subito. Occhio, eh. Destra tre, sinistra due, gira. Questo è un due gira, Anto, eh. Bravo. Destra quattro, chiude tre. Questo è un destra quattro, chiude tre. Cinquanta. E un sinistra cinque, lunga. Gira, il sinistra quattro. Per destra quattro, lunga, lunga sconnessa. Questa qua la sconnessa, eh. Giù un'altra marcia, giù un'altra marcia. Settanta. Allo steccato, sinistra tre. Per sinistra quattro. In destra cinque. Subito a sinistra tre. E destra e sinistra. E destra per subito a sinistra. Due dentro le marce, dentro le marce. Sinistra tre. In destra cinque. Giù tutto, giù tutto, giù tutto. Ancora, ancora, ancora. Buona. Bravo, compa. Guardata. Andavano bene le notte? Sì, sì.